Mi chiamo Ida Dalser. Una moglie di Benedetto Mussolini. Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! E' giovane, ho capito che sarei rimasto un mediocre. Amore. Ho venduto tutto. Appartamento, la sartoria, i mobili, i gioielli. Prendili. Che significa? Ma non è un sacrificio, è una gioia. Viva il socialismo! Viva il socialismo! Devo salire ancora più in alto. Non dimenticarti di tuo figlio. Non ci abbandonare, penito! Signore mia! Sono pronta a perdonarti e a dimenticare tu. Vasta lì! Guarda come è stato tuo moglie e tuo figlio! C'hai abbandonato nella miseria più nera! Ladro! Ladro! C'è traccia del suo presunto matrimonio. Ma i documenti sono stati distrutti. Questo è il tempo di tacere. Museo Kuriva. Ma i documenti sono stati fatti. Era mi o Dimo? Era mi o Dimo. Grazie per aver guardato il video.